È stata un'estate particolare per Palazzo Pendagli a Ferrara, che ospita l'Istituto Alberghiero Vergani, e per la succursale Varano. Mentre gli studenti erano in vacanza nelle due scuole, gli operai erano al lavoro per riparare i danni e le lesioni provocati dal sisma del 2012 che colpì l'Emilia. Durante il cantiere è stato apportato anche un significativo miglioramento sismico alle strutture, un cantiere complesso in immobili di pregio, finito la sera prima dell'inizio della scuola. È stata un'estate impegnativa, ce l'abbiamo fatta con le consegne. A volte qui hanno scherzato sulla mia rigidità, ma io ci tenevo molto, non potevo far entrare i ragazzi in quella situazione, sia per sicurezza, sia perché hanno scelto questa scuola. E se avete visto l'invito, proprio c'è scritto in augu amo. Amo perché questo è l'amore che noi abbiamo per la scuola. I lavori al Vergani al Varano sono costati più di 500.000 euro. Iniziati ai primi di giugno, la conclusione dell'intervento è stata celebrata con una cerimonia sabato mattina alla presenza delle autorità cittadine, perché la condivisione sta alla base della missione dell'Istituto Alberghiero di Ferrara. Voi sapete che noi siamo sul territorio, tutto quello che facciamo vi chiamiamo sempre perché secondo me questo è il ruolo dell'Istituto Alberghiero. Mi ha fatto molto piacere che loro non solo abbiano sistemato la sede centrale, poi ci saranno altre cose durante le vacanze di Natale, ma la succursale del Varano che non era in sicurezza e quindi era l'ultima delle cinque scuole che appartengono all'Istituto Vergani Navarra che aveva anche qualcosa di pericoloso per tutti i ragazzi e le persone che ci lavoravano. Quindi è veramente grazie, grazie all'ingegnere, grazie alla provincia, grazie al sindaco, a tutte le persone e poi tutti i collaboratori che abbiamo appena ripreso. Naturalmente i primi giorni sono difficili anche perché ci mancano i professori, adesso sono arrivati anche i professori e quindi stamattina i ragazzi già hanno iniziato, direi in maniera eccelsa come al solito.